La parte superiore del corpo. Il corpo. La pelle. I peli. La testa. Il collo. La nuca. La nuca. Le spalle. Le ascelle. Le braccia. I gomiti. Gli avambracci. I polsi. Le mani. Le dita. Le unghie. Pei. La schiena. Le scapole. Ia. I fianchi. I fianchi. Bu. Il torace. Ruto. I capezzoli. Rufang. Il seno. Duzi. La pancia. Tuci. L'ombelico. L'ombelico. Linguine. Linguine. I. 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 I.